Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! O genna, o genna, o genna, o genna, dai genna, su genna, sveglia genna, genna, o genna, o genna, o genna Eccolo che scappa, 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 via, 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 via La la sera, via, madonna mia, ma perché fa così? Mannaggia, maronna, ma perché fa così? Ma è tutto scemo Ma non li vedi che stanno là? Ma non li vedi che stanno là? Ma sta rome, ma non a giocare Non guida più, non guida più, basta No, non parlo più Collegheeeeeee E' il 6 della cintura Cordo Niente, 1500 euro, va giù Ma che cazzo c'ho io? Ma che c'ho? Che consuma così tanto? Ma che c'ho? Ma che tengo barra? No, ok Eh beh, così è bella come ricordo Ma la posso mettere come c'ho? Signore! Ci dà una botta? No! Porca puttana Grazie A posto, a posto Ma perché hai preso la palla? Tutto a posto Ma che cazzo Forghini che hai rubato Grazie per il bito, bello Ma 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 che cazzo ha fatto? Madonna mia Ma che cazzo ha fatto convettiti? Ma che ha fatto? Ma che cazzo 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 ha fatto? Madonna mia Ma che cazzo ha fatto? Madonna mia Ma che cazzo? Ma che cazzo ha fatto? Ma che cazzo ha fatto? Adesso Andate In Carabiniere? Lei? Si Cioè credo vi si ero io Mi scusi Bene, oh cazzo Vado pure a prendere La giughe E si metta davanti al porto Bene, oh cazzo Voi invece mettete win 05 Ah, brigadier, capo Dica Io so della centra Un'altra terra Ma vedete che cazzo fa Ma vedete che cazzo Oh Oh Non ci vetze Non ci vetze Non ci vetze Non ci vado Non, non ci vedo Non ci vedo è mia la vostra mia è mia settimana ininterrottamente porco dio anzi dal 31 giorni eh eh grazie mille dissociature grazie per il ride salto stiamo rientrando in caserma con un operatore smontante bene bene ricevuto salve signor michele si calmi si calmi signor michele si calmi non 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 Oh, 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 oh Mamma mia, mamma mia, mamma mia Alza le mani Se ne vedi, aiuto Noi ci siamo tossi un gamanello Voglio la mamma L'ho manetti, l'ho manetti Alza le mani Alza le mani Come sarà lei Mi denuncio Mi denuncio a tutti Non mi viene più che la cosa Come sempre Cioè mi sta facendo venire l'ansia Nelle cose in cui faccio Non dobbiamo fare più maratone Ditemelo voi Questa è l'ultima maratona Che se è così faccio 8-9 ore Faccio come un Tamagotchi Ciao ragazzi Come state Ciao 8 ore così le posso fare Ma 24 su 24 non riesco a farlo Paga Paga Venga fai Paga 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 Paga